Ciao a tutti, bentornati in questo video in cui analizziamo le partite del mio ultimo campionato italiano, Under 20, che ho giocato nel dicembre del 2023 a Brescia, quindi l'ultima partita che abbiamo visto è stata quella che ho vinto contro Vincenti al primo turno. Adesso diamo un'occhiata alla seconda partita. Questa l'ho giocata da bianco contro Leo Tizie, un ragazzo che conosco molto bene, e era una partita in cui naturalmente io volevo vincere perché essendo bianco si può spingere un pochettino di più, però comunque volevo stare solido allo stesso tempo, perché essendo soltanto il secondo turno, diciamo che perdere subito al secondo turno, peraltro da bianco, non è proprio il massimo, quindi preferivo essere comunque abbastanza flessibile e cercare di vincere, ma senza espormi troppo, perché comunque un pareggio non è la fine del mondo al secondo turno in un torneo di 7 turni. Quindi ho giocato E4, C5 da parte del nero, cavallo F3 e 6. Qua mi ha un po' sorpreso perché io mi ero preparato su cavallo C6 e di conseguenza dopo E6 ho avuto un attimo un momento di riflessione perché non sapevo se entrare nella variante principale con D4 oppure provare delle varianti minori. Le altre varianti che si possono provare sono C4 oppure C3, per esempio, queste in genere sono le più giocate. Alternative sono D3, G3 forse ancora più giocate di C4, comunque si può provare un po' di tutto. D4 rimane naturalmente la più comune. Però ripeto, volevo evitare le varianti più giocate, più aperte, perché volevo cercare appunto a tutti i costi di evitare una complicazione, quindi ho deciso di giocare la variante con C3. Questa è una specie di Alapin, non proprio, perché un ordine un po' diverso di mosse, ma spesso si rientra in questa variante. E qui ci sono due mosse per il nero, che sono D5 e cavallo F6, perché fondamentalmente l'idea del bianco è quella di giocare D4 alla prossima mossa, quindi ottenere un centro difeso con entrambi i pedoni, cosa che naturalmente giocando D4 subito non ci sarebbe, perché il nero potrebbe scambiare un pedone laterale per un pedone centrale. Quindi giocando C3 questa cosa si risolve, perché la prossima mossa possiamo giocare D4 supportata da un pedone laterale. E qui appunto abbiamo detto ci sono due mosse, una è D5, perché D5? Perché va a giocare al centro fondamentalmente, quindi contrasto D4 cercando di fare qualcosa al centro. L'alternativa, che è quella giocata in partita, è cavallo F6. Perché cavallo F6? Perché il pedone in C3 ostacola il cavallo che non può andare in C3 e di conseguenza non potendo andare in C3 il pedone attaccato non può essere difeso. Quindi E5 è pressoché forzata, cavallo D5, D4. Il bianco ottiene comunque un buon controllo del centro e qui onestamente questa è esattamente la posizione che volevo, perché è una posizione che da bianco è molto difficile da perdere, mi verrebbe da dire quasi impossibile da perdere, perché è molto difficile pensare a come il nero con così poco spazio possa effettivamente trovare un controgioco vincente, mentre il bianco ha diverse possibilità di spingere e di provare a vincere effettivamente. Qui si può giocare cavallo C3, non è una variante che mi sentivo di giocare, ho preferito la più standard alfiere C4 e ho proseguito con lo sviluppo in modo abbastanza naturale, donna E2 per togliermi dallo scambio delle donne, perché fondamentalmente in questa posizione il piano del bianco consiste in un gioco avendo più spazio perché c'è il pedone in E5 in cui si cerca di tenere il più possibile i pezzi e se possibile di attaccare il re avversario dopo l'arrocco, perché dopo l'arrocco il cavallo nero non c'è più in F6 perché abbiamo un pedone in E5, di conseguenza il pedone in H7 non è più difeso dal cavallo, quindi diventa un punto vulnerabile e diventa molto più semplice attaccare il re avversario con un pedone in E5. Ho giocato a 3 in questa posizione, non era necessaria, nel senso che potevo anche giocare, come abbiamo detto prima, cavallo C3. Il senso di cavallo C3 fondamentalmente è di proseguire lo sviluppo, quindi tranquillamente. Qual è il problema di questa posizione? Il problema di questa posizione è che la struttura del bianco è molto è sgretolata fondamentalmente. Ripeto, anche se questa variante di per sé è buona per il bianco, io non me la sentivo di entrare in squilibri così importanti, per cui ho preferito A3, che magari è un po' inferiore da un punto di vista oggettivo, però per la posizione in sé
evita un sacco di problemi, per esempio cavallo A5 per attaccare l'alfiere, e inoltre c'è la possibilità di preparare la spinta in B4, e che poi potremmo anche vedere l'alfiere in B2 che va a difendere meglio il pedone in E5. La casa in B4 viene controllata per tutta la partita, quindi è una mossa che comunque è utile, e per questo motivo l'ho giocata. Alfiere D7 da parte del nero, alfiere D2, io continuo lo sviluppo. Ho preferito alfiere D2 rispetto a B4 perché su alfiere D2 controllo cavallo A5, ma soprattutto sviluppo un pezzo velocemente, cioè B4 mi sembrava un pochino lenta e volevo avere un gioco un po' più veloce, perché per creare un attacco sul re comunque serve velocità, perché se io sto fermo il nero pian pianino potrebbe riorganizzare i suoi pezzi, provare con dei piani a giocare sul lato di donna, sfruttando magari anche il fatto che mi sia abbastanza esposto su quel lato della scacchiera. Quindi ho preferito un piano più veloce, portando subito fuori il cavallo. E scambio di pezzi, e qui già il bianco sta molto bene perché ha sviluppato tutti i pezzi, ha più spazio, controllo del centro, non è che ci sia tanto da dire. Credo che sia abbastanza evidente che in questa posizione il bianco abbia una certa facilità nel giocare rispetto al nero. Quindi probabilmente se dovessimo identificare un momento, diciamo, in cui il nero ha sbagliato, ecco, forse questo, perché 4 lascia al bianco la possibilità di uscire subito con i propri pezzi, mentre una mossa come donna B6, che invece va subito a porre dei problemi pratici, quindi va ad attaccare due pedoni, quello in D4 e quello in B2, allo stesso tempo, ecco, questo diventa già più difficile da gestire da parte del bianco. Forse il bianco deve difendere il pedone in D4, che è più importante, tipo con donna D3, perché tanto donna per B2 non è un grande problema, perché comunque io posso continuare lo sviluppo, e questa donna è un po' esposta, rischia addirittura di essere persa, intrappolata. Quindi ecco, forse questa sarebbe stata la variante più fastidiosa, però il mio avversario ha giocato torre C8 e ha scambiato. E qui c'è un momento molto interessante, perché queste sono quelle posizioni in cui è chiaro che il bianco sta meglio, però non è che stia vincendo, quindi è ancora pari la posizione, giocandola alla perfezione. Il problema qual è? È che è talmente difficile da giocare da nero, che il nero spesso si trova a giocare delle risorse che di per sé non sono proprio le migliori strategicamente, ma da un punto di vista umano sono le uniche che gli vengono in mente. Se sei fermo da tempo sullo stesso punteggio, è perché ti mancano le conoscenze per progredire. Noi di Mattoscacco abbiamo creato la prima accademia di scacchi online per migliorare comodamente da casa. Vienici a trovare e scegli il corso più adatto alle tue esigenze. academy.mattoscacco.com. Infatti qui il nero ha giocato D5, che strategicamente è un errore, perché in queste posizioni non bisogna mai lasciare al bianco la possibilità di fissare questa struttura così, perché D5 preclude al nero ogni possibilità di aprire il centro, e veramente dopo alfiere D3 il bianco potrà fare per tutta la partita quello che vorrà, perché con un centro così chiuso l'attacco sulle ali diventa qualcosa di veramente facile da mettere in piedi. Poi sull'ala di re il bianco ha l'egemonia totale, sull'ala di donna onestamente il nero non è neanche avanzato, quindi è il bianco che ha il controllo fondamentalmente su tutta la scacchiera in questa posizione. E qualsiasi altra cosa, diciamo, sarebbe stata meglio. Cercare di aprire la posizione, forse appunto poi di creare delle minacce, uscire con i pezzi, con la donna e con il cavallo, sarebbe stata la maniera più semplice e più efficace, anche perché poi questo alfiere in D7 è un po' triste lasciarlo lì, quindi quantomeno cercare di creargli una diagonale alternativa sarebbe quantomeno già un modo più interessante per cercare di difendersi. Come ha giocato il mio avversario invece dà molte possibilità al bianco, e anche qui in questa posizione è difficile giocare con il nero una mossa. Ecco, per esempio qui voi vedete il motore che vi suggerisce come mossa migliore donne 8. Ecco, un umano donne 8 non la giocherebbe mai, perché è una mossa talmente passiva che non verrebbe neanche in mente. Quindi un umano cerca sempre di trovare una risorsa che abbia senso, non giocherà mai una mossa che non ha senso, non giocherà mai una mossa completamente passiva, completamente che cerchi di passare il turno.
cercherà sempre di fare qualcosa, e questo è anche una cosa che si può sfruttare in una partita, perché se uno mette l'avversario in una situazione in cui l'unica cosa che può fare se vuole fare qualcosa è sbagliata, spesso l'avversario commetterà un errore. Infatti qui il nero ha giocato F5, che è un altro errore, meno grave del precedente, però comunque dopo E per F6, alfiere per F6, già come si vede c'è una casa molto debole in E5 che si è creata. Io non ho fatto niente, io sono stato fermo, ho aspettato che il nero giocasse D5 e F5 e sono stato in grado di provocare queste spinte mettendo il nero in una situazione in cui non poteva fare altro dal punto di vista proprio umano, perché nessun'altra mossa avrebbe avuto senso. E ecco qui io ho fatto un'imprecisione, ho giocato un'imprecisione perché questa casa in E5 è una casa che sarà per sempre debole e in effetti, come dice il detto, la minaccia è più forte della sua esecuzione, quindi sarebbe stato meglio da parte mia tenere questa casa debole per tutta la partita senza piazzarci subito un pezzo. Invece ce l'ho messo subito e senza temere questo scambio. Peccato che questo scambio in realtà, per quanto mi dia la coppia degli alfieri e mi dia il suo alfiere buono, quindi io ho pensato appunto questo, che fosse una cosa buona per me, in realtà non è così ottimale perché perdo la casa in E5 fondamentalmente, quindi è un errore diciamo non compromettente, però sicuramente non era il modo non era il modo migliore per continuare. E qui nero giocatore F7, io F4, donna B6, re H1, quindi io cerco fondamentalmente di espandermi sul lato di re, il nero cerca controgioco come vedete al centro, sul lato di re, cerca un po' di mettere i pezzi come può, il nero non è che abbia tanta libertà di movimento, è più una fase difensiva quella del nero, il nero cercherà di mettere a posto il suo alfiere, il suo cavallo, e tutto sommato sta anche attaccando il pedone in B2, quindi non è proprio una posizione semplice per nessuno dei due in realtà. E ora al momento questo pedone non è proprio una minaccia perché posso mettere la torre in B1 e intrappolare la donna nel caso il nero mangiasse il pedone, però io per sicurezza ho preferito spingerlo così, era una cosa già fatta per tutta la partita, non avrei più dovuto preoccuparmi di difendere quel pedone. Alfiere C6 da parte del nero, B5 e appunto il pedone in B4, già che ci siamo io l'ho spinto perché spingendo il pedone in B5 non solo guadagno spazio, inoltre dopo alfiere D5 non c'è più la casa in D5 disponibile per il cavallo, quindi gioco anche un po' sul fatto che avendo più spazio del nero, il nero è costretto a disporre i propri pezzi in poco spazio e i pezzi di conseguenza si intralciano e quindi diventa molto semplice per me giocare in questa posizione. Poi se vedete i pezzi del nero sono molto scordinati tra di loro, mentre i miei sono molto più compatti. Quindi io giocando per esempio una mossa semplice come torre C1, che infatti ho giocato, già metto il nero in crisi perché il nero non sa come difendere la colonna C, perché tornare indietro con questa torre, per esempio già vedrebbe alfiere B4 con un grandissimo controllo su questa diagonale, anche perché il nero non ha l'alfiere camposcuro per contrastare questo controllo, quindi il nero già è obbligato a mangiare questa torre e dopo torre C1, dopo torre per C1 io ho già il controllo della colonna, quindi già il bianco ha ancora un piccolo vantaggio. Nulla di vincente, però è comunque qualcosa. Donna di 8 da parte del nero, e qua sono tornato in G1, perché prima, dopo donna B6, dovevo per forza andare in H1, però adesso che c'è un pedone in D4 non c'è più il problema di difendersi da questa diagonale, c'è invece il problema di difendersi da questa diagonale, perché altrimenti non potrò più spingere il pedone G, o quantomeno il mio re non mi piaceva che stesse sotto il controllo dell'alfiere, quindi ho preferito spostarlo. Notare come comunque io abbia tempo di giocare queste mosse, non sono costretto a stare fermo, ho ancora molta libertà di movimento. B6 da parte del nero, donna F2 per attaccare il pedone, unica mossa per difenderlo cavallo F5 e io ho scambiato il cavallo e ho preso il pedone. Ora questa posizione oggettivamente è pari, perché diciamo che comunque il nero si è difeso abbastanza bene, la mia cavallo E5 come abbiamo detto prima ha un po' perso il vantaggio che ho cercato pian pianino di recuperare, però il nero effettivamente non ha fatto molti errori, quindi è riuscito a tenere una posizione non semplice e in questa posizione in cui siamo raggiunti appunto io ho un pedone in più, però alfieri di colori contrari molto spesso portano a finali pari, quindi è molto difficile vincere questo finale con il bianco, però sicuramente se c'è uno che lo può vincere è il bianco appunto.
H5 da parte del nero, A4, io me la sto prendendo molto con calma, cerco di difendere un po' tutto, donna E8, donna C3 per cercare di entrare nella colonna C, perché appunto se io la vinco questa posizione, poi i finali di alfieri contrari in genere si vincono con l'iniziativa. L'iniziativa è quello che fa la differenza in questo tipo di finali, quindi è molto importante per me cercare di entrare con la donna, di creare confusione, perché altrimenti se sto fermo questo finale non lo vincerò mai. Torre F8 impedisce l'entrata, donna D3 per evitare donna G6, perché donna G6 minaccerebbe matto in G2, quindi è una mossa difensiva. Donna E7, donna G6, a questo punto provo a entrare io, poi qui tenete conto che ci stiamo avvicinando verso la 30esima mossa, cioè siamo oltre la 30esima mossa, quindi già il tempo comincia a scarseggiare sugli orologi, quindi abbiamo meno tempo per pensare, cerchiamo di fare mosse il più sensate possibili senza calcolare troppo. Alfiere B7 da parte del nero. Ora, il senso è che se io mangio questo pedone mi espongo a dei rischi, in particolare donna D7, che attacca l'alfiere e minaccia donna D4, donna D5. Non è un problema grave, in realtà potevo benissimo giocare questa cosa, però ho preferito non rischiare perché, ripeto, avendo poco tempo non potevo calcolare più di tanto, quindi ho giocato H3 per dare un po' di spazio al re in caso di attacchi vari. Poi G4 non è sicuramente una delle mosse che ho in mente, però diciamo che H3 è un po' una mossa di attesa che è sempre utile. Torre D8, attacca l'alfiere, l'alfiere si sposta, H4 da parte del nero. Qui, ecco, con H4 abbiamo un momento in cui effettivamente c'è un vantaggio consistente che ha il bianco. Perché? Perché in questa posizione, diciamo, giocando H4, questo dà a me la possibilità di creare un attacco importante. Come? Giocando F5. Perché, ripeto, come si vincono i finali di alfieri di colore contrario? Si vincono con l'iniziativa. L'iniziativa non è altro che la possibilità di controllare il ritmo del gioco. Quindi, giocando mosse come F5, sono io che controllo il ritmo del gioco, perché sto facendo minacce importanti e il nero è costretto a difendersi. In particolare io sto minacciando alfiere G5, F6, cioè il pedone in presa, quindi tante cose che sto minacciando, il nero è costretto a difendersi e non può mettersi a fare quello che vuole. Quindi, e per F5, qui purtroppo alfiere G5 non la posso ancora fare perché c'è donna per E5, alfiere per D8, donna E3 e purtroppo la torre la perdo, e peraltro la perdo con scacco perché su donna F4 io sono costretto a muovere il re e poi la perdo con scacco, quindi addirittura rischio di andare magari, ok, non in posizione persa, però posizione molto poco comoda. Quindi prima devo fare E6 per difendere il pedone, adesso sto minacciando il fiore G5, quindi lui è costretto a spostare la torre, e qui purtroppo ho avuto l'occasione di vincere il colpo alla partita, non l'ho vista, potevo vincere giocando donna F7, qui eravamo alla mossa 37, purtroppo io con 30 secondi non ho visto questa mossa, se l'avessi vista, ecco, questa posizione sarebbe stata una vittoria molto semplice, perché dopo donna per F7 e per F7, re per F7 non è possibile a causa di torre C7, con doppio all'alfiere, quindi re F8 obbligatoria, ma dopo torre C7 comunque il nero deve spostare l'alfiere, e a questo punto, a parte il fatto che c'è un pedone in presa in A7, io posso tranquillamente portare l'alfiere sull'altra diagonale e questo pedone che sta per promuovere è letale, quindi qua dopo poche mosse il nero sarebbe costretto ad abbandonare. Però ripeto, questa mossa non l'ho vista, ho giocato donna per F5 e entrando in questa posizione è vero che io giocando un po' di mosse riesco a recuperare il pedone di nuovo, però non è sufficiente, perché questa posizione, se il nero si difende bene, quindi evita possibili matti, è molto difficile da vincere. Quindi io ho provato a giocarla un po', adesso non è che abbia molto senso guardare le singole mosse, ho provato un attimo a avanzare, perché alla fine l'unica cosa che io ho in più rispetto al nero in questa posizione è il pedone H, quindi ho provato ad avanzare con quei pedoni, però in questa posizione mi sono reso conto che non c'era modo di avanzare più di tanto, perché non è che io posso spingere in H5, cioè posso farlo però non va da nessuna parte, anche se il nero dovesse stare fermo, dovrei spostare l'alfiere, spingere il pedone, spingere in H6 e comunque quel pedone non andrebbe da nessuna parte, perché
è molto semplice per il nero può giocare alfiere C2, controllare la casina H7 e fermare il pedone, quindi oggettivamente non c'è un modo per provare a vincere la posizione. E poi con questo re in D5 molto, molto attivo non posso neanche spostare la torre perché sennò il re mi entra, quindi ho deciso di accettare la patta, perché ripeto comunque una patta non era la fine del mondo per il torneo di 7 turni, la prima partita l'avevo vinta, una patta ci poteva anche stare. Mi è un po' dispiaciuto più che altro farla con il bianco, però diciamo che non vedendo questa risorsa che ho avuto donna F7, che effettivamente, no scusate, non a questo punto, ma a questo punto, ecco qua, donna F7, ci stava comunque di fare patta, perché quello è stato diciamo l'unico momento in cui effettivamente potevo provare a vincere, a cercare qualcosa di più. Quindi grazie per aver visto questo video e ci vediamo alla terza partita, alla prossima partita di questo campionato, quindi un saluto.